Allora Massimo, si può dire che questo è il momento ideale per l'Empoli per affrontare la Juve, perché insomma siete reduci da delle grandissime prestazioni? Sì, è il momento di incontrare la Juve perché comunque viene da risultati positivi e quindi sicuramente incontrare una grande squadra non è sicuramente cale di tensione, e quindi questo è importante perché comunque noi non ci possiamo permettere questi dei cali di tensioni perché sennò sicuramente diventiamo una squadra normale. Senti, che tipo di partita ti aspetti? La Juve ha avuto qualche difficoltà all'inizio del campionato, sembra adesso che si stia riprendendo. Che Juve ti aspetti? Ma la Juve, parliamo di una squadra che ha vinto 4 scudetti consecutivi, quindi è normale che quest'anno magari ha avuto dei cambi, sono partiti giocatori importanti, ma sono arrivati altri giocatori importanti, magari un po' più giovani che hanno bisogno di ambientarsi, che però sono giocatori importanti e hanno attraversato un periodo magari non facile, può capitare a tutti e non si possono discutere il loro valore. Cos'è cambiato nelle ultime giornate, se è cambiato qualcosa nell'Empoli? Al di là dei risultati, vabbè, che è evidente, però è cambiato qualcosa anche dei voi, nel senso, i giovani che si sono integrati meglio, la condizione che è cresciuta, la consapevolezza, non so se c'è stato qualcosa, insomma. No, beh, io penso che comunque all'inizio questa squadra mancava solo un po' magari di risultati, poi quando sono iniziati ad arrivare è sempre più facile dopo lavorare e interpretare le partite, perché comunque acquisisci magari sicurezza. Come ho detto già anche il mese scorso, questa squadra ha bisogno sono tutti tanti elementi nuovi, quindi hanno bisogno di ambientarsi, di fare conoscenza dell'essere, del tipo di giocare che abbiamo qui in questa squadra e quindi piano piano si stanno integrando tutti. Ti aspettavi questo integrarsi? Cioè magari all'inizio della stagione c'era stata quella partita di Frosinone, no? Che aveva lasciato un po' le mani in bocca, poi da lì forse qualcosa è cambiato nel proseguimento, c'è stata una scossa? Ma dopo quella partita abbiamo fatto una vittoria se non mi sbaglio e quindi ti ha ridato morale. Io penso che la partita di Frosinone e la partita anche prima in casa con l'Atalanta con l'Atalanta soprattutto non meritavamo di perdere. A Frosinone ci ha condizionato un po' degli episodi, però non credo che durante l'inizio anno, anche se non venivano risultati, noi abbiamo perso delle partite dicendo strameritavamo di perdere. Abbiamo solo perso delle partite per gli episodi, ma abbiamo fatto ottime partite, tranne magari qualche partita come il secondo tempo col Chievo o il secondo tempo di Frosinone. Quindi la squadra secondo me c'è sempre stata, aveva solo bisogno di crescere, di avere magari l'episodio fortunato che ti fa vincere la partita e dopo di questo ti dà tutte le cose positive vengono di conseguenza. Senti Maxi, il mister ha detto non bisogna fare paragoni con l'anno scorso, anche se più 4 in classifica, meno gol subiti quest'anno, più gol fatti, più gol su azione, i numeri sono migliori. Il mister però dice non bisogna fare paragoni perché è tutto diverso. Voi siete d'accordo con lui? La pensate così? Sì, siamo d'accordo perché è cambiato tanto l'anno scorso, anche se abbiamo sì quasi lo stesso modo di giocare ma è completamente diverso secondo me e quindi abbiamo un'altra identità ora, dobbiamo lavorare su questo perché come dicevo anche prima bisogna integrarsi, però bisogna anche nonostante i risultati dobbiamo sempre cercare di migliorare e guardare avanti, perché secondo me questa squadra può dare ancora molto di più, perché sono arrivati tanti giovani che possono migliorare tanto, che hanno grandi qualità e poi abbiamo tanti secondo me giocatori di qualità e coperti tutti i ruoli.
A proposito del mister, ora insomma sono già passate diverse partite, già qualche mese ci lavoriamo insieme, tu già lo conoscevi, come si è posto lui con voi? Cioè, come l'avete avvertito questo suo ingresso e insomma i risultati sembrano positivi, cioè è stato positivo, come è stato qui dentro lo spogliatoio con voi? Perché immagino non sia facile. Poi il mister è arrivato qua con grande umiltà, non ha voluto stravolgere magari tanto anche l'abitudine che abbiamo avuto in questi anni e secondo me si è messo a disposizione, come noi ci siamo messi a disposizione sua, lui si è messo a disposizione nostra perché secondo me è giusto essere così per fare una squadra. Lui è venuto con tanta voglia di riscatto, visto che comunque, come ha anche detto lui tante volte, negli ultimi 6 anni comunque ha avuto delle parentesi poco fortunate e ora secondo me ha trovato un ambiente che gli può dare l'opportunità di rifare bene magari come l'ultima volta che ce l'ho avuto io assieme. Quali sono le armi per mettere in difficoltà di più la Juve, che dal punto di vista diciamo dei stili ovviamente non si discute? Quali possono essere? Noi le uniche armi che possiamo mettere a disposizione penso sia il collettivo. Dobbiamo fare una grande partita sotto tanti punti di vista, da caratteriale, non avere paura, giocare con umiltà e penso anche con la consapevolezza che siamo in un momento positivo e cercare di sfruttare il nostro momento, anche se viene a giocare qui la Juve. Il tipo di Juve è questo rispetto all'anno scorso, forse ci può essere diverso. L'anno scorso magari ha vinto tante partite, erano venuto qua già che era un momento positivo, quest'anno in un momento che magari è meno positivo degli altri anni, magari viene con meno certezze. Noi dobbiamo cercare di sfruttare le loro incertezze. Fare la vostra gara come sempre. Come sempre, perché il nostro modo di essere non possiamo cambiare la nostra mentalità. Senti, parlavi di giovani, prima ti aspettavi che Daniele Rugani avrebbe incontrato così tante difficoltà? È vero che ci sono grandi campioni nella Juve, però non ha praticamente mai giocato. No, non me l'aspettavo, pensavo che faceva più partite, però come hai detto tu c'ha giocatori importanti, sicuramente l'aiuteranno a crescere ancora di più e poi secondo me una volta che avrà le possibilità di avere continuità anche nella Juve giocherà sicuramente, perché quello che ho conosciuto io è un ragazzo veramente bravo, importante, con grandissime qualità e ampi margini di miglioramento, quindi secondo me farà una grande carriera anche se magari in questi mesi è sceso in campo pochissime volte. Senti, tu spesso hai detto di non essere anche al 100%, ora passando diciamo settimane come pensi di essere? Considerando poi anche che c'è la sosta e quindi potrebbe in qualche modo aiutare. Ora sto bene, sto bene. Anche quando contro Genoa e comunque Sampdoria ho fatto 2 partite da 90 minuti in 4 giorni, quindi vuol dire che senza accusare problemi fisici, quindi sto bene, poi è normale che devo ancora cercare di trovare più continuità in zona d'attacco, perché comunque magari tante partite devo riuscire ad andare a tirare più in porta. Non è neanche facile però, perché insomma l'abbiamo visto anche a Palermo che questa è una cosa che non cambia solo a te, fate un grande lavoro, immagino insomma non sia neanche, questo spesso e volentieri forse passa anche un po' in secondo piano, però vi si vede a volte veramente al limite dell'aria, che è il gioco dell'Empoli, è ovvio, però immagino insomma, per un attaccante non sia semplicissimo. No, ma questo è il nostro modo di essere, dobbiamo essere i primi davanti a cercare di dare noia ai difensori, perché penso che la nostra principale
difesa siamo lì noi davanti che dobbiamo cercare di coprire il prima possibile le palle, quindi hai una discreta spesa energetica. Volevo sentire un tuo parere su Livaia, sull'inserimento e anche poi diciamo se hai visto migliorare nel corso dei giorni, delle settimane, insomma come lo... No, Marca è migliorato tanto, secondo me è un giocatore che ha grandi qualità. Secondo me Palermo ha fatto una grande partita di sacrificio perché comunque ha fatto tutto quello che doveva fare in fase di non possesso, che è molto importante per la nostra squadra. E si è sacrificato molto e poi è andato anche vicino al gol nel primo tempo. Poi è normale che magari poteva essere lucido visto che era tanto che non giocava, però è un giocatore secondo me importante per noi che ci può aiutare da qui in avanti.